si è persa una scena adesso ero persa anch'io te la vedi? eh io anche e cazzo qua non l'accento ti devi dare la calmata eh me la son persa era spenta cazzo e cazzo a presto ormai di qua ormai non sarà più pulita andiamo giù sotto è giù l'ira di Dio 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 è giù l'uomo d'acciaio dov'è?